Un saluto a tutti al canale Inverter Clima. Bene ragazzi, sul banco abbiamo due schede della Mitsubishi, due schede inverter, unità esterna, uguali tra loro, ma con qualche differenza che adesso andremo a vedere. Intanto mi scuso per la voce rauca che ho già di mio, però quando sto raffreddato è ancora peggio. Allora, come dicevo, abbiamo due schede della Mitsubishi. Potete già vedere visivamente la differenza che questa ha tre condensatori e questa ne ha due. Sono due schede separate, di macchine diverse, perché questa è di un 18.000 e si nota dai tre condensatori, e questa è o di 9 o di 12.000. Ma detto questo, la differenza sta in questi due relè che adesso andremo a vedere nel dettaglio a cosa servono. Infatti questa non ne ha, non ne ha, è ugualissima, non cambia niente. La differenza sta in questi due relè che hanno una loro funzione. Bene, prendiamo quella senza relè e andiamo ad alimentare. Vado a zoomare un po'. Bene, la scheda è pronta per essere alimentata. Se do alimentazione, possiamo sentire il click del relè e il LED che si è illuminato. Non so se si riesce a vedere. Eccolo qui. Non si nota tanto, ma vi assicuro che è illuminato. Da questo LED innanzitutto possiamo fare riferimento al codice d'errore. In base ai lampeggi del LED ci identifica l'errore. A cosa serve l'errore? Serve ad entrare nello specifico dove sta il problema. Ovviamente la scheda è suddivisa in vari settori e l'errore ci identifica il settore preciso, più o meno. Una cosa importante: quando il clima sta in avaria e fa solo un lampeggio, verificare l'unità interna, perché quando è in avaria e sull'unità esterna c'è solo un lampeggio, allora bisogna accedere all'unità interna e verificare quanti lampeggi fa, e da lì possiamo fare riferimento all'errore. Tramite poi, scaricando il manuale della Mitsubishi, possiamo identificare l'errore. Come abbiamo ben visto, è bastato dare alimentazione su questi due cavi marrò e blu e alimentare il reattore per il passaggio di una linea del 220 volt. Ok, adesso passiamo all'altra scheda in cui andremo a vedere la differenza nel dettaglio, i due relè. Bene, montata l'altra scheda, diamo alimentazione e vediamo che il LED non si accende, non si sente neanche lo scatto del relè. Questo è il relè principale che alimenta la scheda, di cui sull'altra scheda abbiamo sentito lo scatto prima. Non si alimenta perché l'unità interna deve mandare una linea del 220 volt. Questa linea la dà su questo cavo di comunicazione, questo è il cavo di comunicazione, solo per 3 secondi, in modo che dia l'impulso. Questo relè è un relè a 220 volt, dopodiché questo relè dall'impulso passa tramite le PTC che abbiamo qui ci sono due PTC, passa tramite queste due PTC
alimenta la scheda, interviene questo relè in cui è normalmente chiuso, quindi si apre in modo da togliere la linea a questo relè. Tutto questo avviene in pochi secondi, in modo da togliere la linea a questo relè. Subito dopo scatta questo relè e nel frattempo che succede questo si chiude questo relè principale, che è un relè da 20 A a 12 volt. Ovviamente una volta che si chiude fa passare l'altra linea della 220 volt e rimane chiuso e la scheda si alimenta. E adesso andremo a vedere come farla accendere, perché attualmente vi faccio vedere che è acceso. Potete vedere che display è acceso. Questo serve per misurare l'assorbimento sia di ampere, i watt, non so se si riesce a vedere, 220 volt ci sta, qui abbiamo 1,5 watt di assorbimento e 0,08 ampere, e quindi poi abbiamo anche kilowattora, e qui abbiamo le lampade che servono per, in tal caso c'è un corto sulla scheda, quindi si accendono le lampade. Ovviamente ce ne sono 4 perché se ci sono alcune schede che hanno un assorbimento dal filtro alto e quindi di conseguenza mi servono più lampadine. Quando l'assorbimento è minimo, allora le posso utilizzare anche tutte e 4. Ovviamente sono 4 lampade da 40 watt, sono lampade. Ok, come alimentare la scheda? Prendiamo un cavetto, un coccodrillo, lo mettiamo sul cavetto di comunicazione, che è questo rosso, e l'altro cavetto lo andiamo a mettere sull'alimentazione fase L e lo teniamo giusto qualche secondo. Do alimentazione. Ok, abbiamo sentito il click. Se avete notato o sentito nel video il click ripetitivo di questo relè, che clicca ovviamente ripetutamente finché non si va a chiudere questo relè principale. Bene, una volta fatto questo la scheda si è alimentata. Andiamo a spegnere la luce, vi faccio vedere il LED. La scheda si è alimentata e abbiamo visto la differenza tra le due schede. Che cosa avviene in pratica? Ovviamente questo impulso della fase che arriva una linea del 220 volt dura solo 3 secondi, dopodiché una volta che si apre il relè all'interno dell'unità interna, le due unità comunicano tranquillamente, sia la comunicazione seriale. Bene, ma se volessimo mettere questa scheda su quella che non ha i relè, si può fare? E se volessimo mettere quella su questa, si può fare tranquillamente senza fare nessuna modifica. Ma se ho questa, questa è sempre di un 12.000, 912, senza relè, vediamo che mancano i relè. Se volessimo mettere questa che ha i relè, basta fare una piccola modifica. Questo lo possiamo togliere, questo bianco, perché qui sul banco non serve, qui va collegato un fusibile, quindi andremo a toglierlo giusto per non vedere troppi cavetti. Vado a togliere questo cavetto sul relè, lo vado a sfilare. Allora,
facciamo in questo modo. Ok, vado a staccare questo giallo e lo posiziono sul relè e il giochetto è fatto. In questo modo abbiamo eliminato i due relè e difatti, se vediamo su questa scheda qua, vediamo che il giallo sta direttamente sul relè. Ok, quindi le schede sono ugualissime, non cambia niente tranne il fatto che questa ha questi relè, ma facendo questa operazione andiamo ad eliminare questi due relè. Ok, beh ragazzi, per rendere meglio l'idea ho fatto un piccolo disegnino come avviene l'impulso di alimentazione della scheda tramite questi due relè. Dal lato sinistro, in cui vediamo FSN, è la morsettiera dell'unità esterna. La fase che va direttamente su questo relè, che è il cavetto viola, che va, è questo in pratica, questo cavetto, e va sull'uscita out. Effettivamente, se prendiamo il multimetro e andiamo a vedere questo cavetto marrò, che è la fase viene direttamente dalla morsettiera, e questo viola in pratica, e va su questo relè. Ok, però poi tra viola e giallo non c'è continuità. La continuità la dà nel momento in cui questo relè va a chiudersi temporaneamente. Cerco di spiegarlo qui sul disegnino. In pratica che cosa succede? Che l'unità interna sul cavo di comunicazione, questo è il cavo S di comunicazione, rilascia la fase per 3 secondi. La fase arriva in questo relè piccolino in cui è già chiuso questo relè e manda direttamente la fase su questo relè a 220 volt. Questo relè si alimenta e dà l'impulso al ponte diodo in cui attraversa sia la PTC, qui sono due ovviamente, sono questi due, in cui la vediamo qui, e sia il reattore e arriva al ponte diodo. E lo faccio vedere che effettivamente out attualmente non ci dà. Se vado direttamente sul marrò possiamo vedere che non ci dà continuità. Nel momento in cui si va a chiudere il relè darà la continuità. Con questo giallo abbiamo la continuità ovviamente, come ho detto prima, nel momento in cui darà l'impulso il relè, questo a 220 volt, arriva la fase direttamente sul ponte diodo. 3 secondi bastano per alimentare a 12 volt questo relè e questo relè, questi due relè, in cui che cosa succede? Che questo si andrà ad aprire e rimarrà sulla comunicazione, sul cavo di comunicazione, in modo che possa poi comunicare, che è il cavetto rosso, questo qua, in modo che possa comunicare con l'unità interna, rimane in comunicazione. Questo rimane così come sta perché serve solamente per dare l'impulso e per far azionare questo relè principale, perché questo relè principale, una volta che si aziona, darà l'uscita out, la fase, perché questa in realtà è la fase che
fa questo giro. Questa è la fase. Ok, sto un po' scomodo, faccio schifo a prescindere dalla scrittura e dal disegno anche. Comunque, una volta che il relè si è chiuso per rilasciare la fase sul ponte diodo, rimane la scheda attivata. Questo è il metodo che usa questo tipo di scheda. Da tenere presente una cosa importante, che nel momento in cui dovessimo mettere questa scheda a posto di questa, il relè interno non scatterà dell'unità interna, non rilascerà la fase per 3 secondi. Perché? Perché il cavo di comunicazione andrà direttamente a comunicare con l'unità interna e quindi, visto che stanno già comunicando, non c'è bisogno di rilasciare la fase per 3 secondi. Allora, per non, visto che lo spazio era poco, per non pasticciare, ho riportato la fase qui. In realtà la fase va prima della PTC. Per quanto poi riguarda il ponte diodo, l'ho disegnato per come è riportato sulla scheda. Ovviamente il disegno che ho fatto è molto diciamo elementare, per capibile a tutti. E per quanto invece poi riguarda il ponte diodo, questo taglio che è posizionato qui, lo vedete anche qui sopra sulla scheda, è sempre la parte positiva. Per il momento questo è tutto. Se non ricordo male, ho fatto anche una recensione generale di questa scheda, ma ne farò un'altra, una recensione più dettagliata su questa scheda, e magari andremo a fare un video per ogni settore, anche perché questa scheda costa un sacco di soldi, si aggira intorno ai 600 euro la media del costo di questa scheda. Bene, se il video vi è piaciuto mettete un bel mi piace e iscrivetevi al canale, anche perché è importante far crescere il canale. Iscrivendovi al canale contribuite a far sì che il canale vada avanti. Bene, da Mimmo Refriger questo è tutto, un abbraccio a tutti e ci vediamo al prossimo video.